è caduta! Dov'è il re? Morto! E Paride? Morto! Con Atena non si scherza. Che parole. Sconvolgerò le coste di Mykonos, gli scogli di Teloshiro, gli stretti di Lemno. Ma io detesto la donna che dimentica il primo marito e in un nuovo letto ma un altro. Come quel mostro, Elena, la moglie di Menelao. Parla più chiaramente, l'alto! Polisse è morta! Sgozzata sulla tomba di Achille! Agamennone! Sarà la tua morte! Distruggerò la tua casa! Basta, pazza! Seguimi! Ho osservato a lungo il volo degli uccelli. Sono venuto qui contro un uomo. No, sa bene quanto mi odi. Ma dopo 10 anni lontani, lascia che io ti spieghi. Afrodite, nome che gli uomini danno a tutte le loro follie. Muoia colei che tradisce la patria! La vittoria mi ha insegnato che ciò che è grande crolla in un attimo. Insomma, guardateci, noi danni che festeggiamo come i troiani festeggiavano fino a ieri la fine della guerra. Sono lieto di poter annunciarvi che la pace è definitiva, che il destino è compiuto, che la stirpe di Ettore è morta! Credete di potermi portare via come una schiava obbediente? E ignorate che una madre a cui si strappano i figli è una perfetta amabile! La vita! Se vuoi spaventare Andromaca, minaccia di farla vivere! Perché morire ciò che desidero adesso? Quale epitaffio potrebbe mai scrivere un poeta sulla tua tomba? Questo fanciullo fu ucciso un giorno dagli Achei che di lui avevano paura. Quale vergogna per la Grecia! E questi innocenti bruti, eroi vittoriosi, si stupirebbero forse se sapessero che un giorno, alla stregua di questi loro atti, noi li giudicheremo. Loro e tutti gli innumerevoli che come loro furono grandi e piccoli. A Troia! Ovunque!